Con il primato europeo per numero di produzione di qualità, il settore agroalimentare sta svolgendo un ruolo strategico nell'economia italiana, con un contributo consistente all'export nazionale, dove brilla in particolare la produzione veneta. È per questa ragione che la Fondazione ha puntato sul settore agroalimentare con l'obiettivo di contribuire al rafforzamento del tessuto imprenditoriale delle province di Padova e Rovigo. Una scelta che tiene conto del vasto numero di aziende agricole e di colture di qualità presenti nelle due province. In questo contesto, la Fondazione ha sostenuto 2 progetti che intendono fornire elementi concreti da trasferire alle aziende del territorio, a cominciare dalla partecipazione al progetto AGER, che promuove la ricerca scientifica in campo agroalimentare a livello nazionale, un settore della ricerca particolarmente penalizzato dalla mancanza di fondi. Padova e Rovigo, come territorio, ha rappresentato una specie di sfida per una coltura che non è usuale per i nostri territori, qual è il grano duro. Nel nord era presente nel passato remoto ormai della nostra storia agricola, il ritorno adesso a livello sperimentale è per sostenere l'iniziativa di ricerca nel campo dell'end use, cioè il prodotto finale che è la pasta. Noi abbiamo testimoniato con i nostri risultati la possibilità di gestire nella fase campo tutti i mezzi della produzione in modo tale da dare all'agricoltore tutte le conoscenze possibili e immaginabili nel momento in cui lui va a trattare la sua merce per venderla sul mercato, che abbia tutta la capacità di trattare con il corrispondente acquirente in modo tale da tutelarsi sul prezzo finale. Un ulteriore progetto è andato ad analizzare i principali punti di forza e di debolezza del settore agricolo della Veneto sudorientale con uno studio sulle produzioni e sulle filiere agroalimentari. Una ricerca commissionata a Sinloc, Sistema Iniziative Locali di Padova, ha coinvolto le associazioni di categoria e una trentina di imprenditori. L'indagine ha interessato, per quanto riguarda la provincia di Rovigo, le importanti realtà del riso, dell'aglio, ma anche del fogliame, della lattuga, la zona di Lusia, la zona di Rosolina. Per quanto riguarda le aree di Padova abbiamo analizzato il vino, nella Bassa Padovana, abbiamo analizzato le produzioni dei colli euganei. Gli elementi critici riguardano da un lato la capacità commerciale, cioè la capacità di fare gamma, di fare volumi, di normalizzazione dei prodotti, cioè di creare le condizioni economiche, commerciali e prodotti, quelle richieste dal cliente, dal mercato. Da un altro punto di vista, un altro limite è una assoluta necessità di un marchio forte, collettivo, un marchio ombrello, come si dice, cioè un marchio che comprenda più prodotti e che permetta di aiutare la produzione e i produttori a vendere meglio i loro prodotti.